Orzo Bimbo e Bambam Nonna, nonna, raccontami la storia di Orzo Bimbo e Bambam Nel campo di Orzo Bimbo abitano Bimbo e Bambam E nel campo cosa fanno? Quando l'Orzo è quasi maturo, va difeso da un terribile nemico Gravigna, la strega parigna La gravigna del scaccio, orzo puro, regidio Adesso nel campo di Orzo Bimbo c'è solo Orzo Puro, che è anche più buono Orzo Bimbo, tutta natura, pura bontà E da oggi una gomma in ogni confezione